La bella cantante Orianna per impegni di lavoro è dovuta volare a New York, la Grande Mela di Big Apple. E la famosa cantante sarebbe stata sorpresa di mattina per le strade, la Grande Mela dapprima con una comoda tuta molto piacevole e carina e poi una volta entrata in albergo con un vestito davvero molto elegante. I scatti in cui si vede la bella cantante sono presenti su Instagram, sull'account BadGalRiri, è scritto B-A-D-G-A-L-R-I-R-I BadGalRiri e troverete appunto le foto di Orianna con gli stivaletti di colore blu scuro addosso e un unico abito di colore blu scuro con profonda scuratura. Bene, complimenti Orianna e il video termina qua in giro per New York, Nuova York, la Grande Mela per impegni di tipo lavorativo.